L'aria, ritornerò nell'aria che mi porta via dalla vita mia. Anch'io credo che la qualità sia un atto d'amore. L'aria mi lascerà nell'aria. Anch'io sulla qualità ci voglio mettere la firma. Abbracciare nell'aria, scivolare via dalla vita mia. Anch'io so che non c'è qualità senza controllo. Abbracciami nell'aria. Anch'io sono più buono se mangio cose buone. C'è chi lavora ogni giorno per darvi la migliore qualità ad un prezzo più giusto. Non cambiare stile di vita, cambia supermercato. Lidl. Anch'io. Anch'io. Anch'io.